Sogno. Questa notte ho sognato un grande albero gremito di foglie. Tra i grossi rami si scorgeva un piccolo nido riparato da ogni possibile aggressione del mondo circostante. Ad un tratto sul far della sera ho visto arrivare con volo leggero due uccellini che nel loro soave cinguettare pareano intonare un canto d'amore. Insieme le due piccole creature si sono dirette al nido dove hanno posato i loro corpi stanchi, uno vicino all'altro. Ancora qualche movimento nel piccolo paradiso e poi tutto tace. Il silenzio e il riposo adesso accompagnano i due amanti che tra il calore dei loro corpi salutano il giorno appena trascorso aspettando con fiducia il successivo. Mi sono svegliata e rivedendo scorrere nella mia mente le immagini del mio dolce sogno mi sono accorta che i due uccellini altro non erano che io e il mio grande amore.